Profondo Vai Perfetto Questa mi ricordo di Hexon C'è una cosa molto da Hexon Anche... No! Ma questo non era quello biondo di prima Arancione Questo è suo Mi ricorda di una canzone Una dei Winner Vabbè Niente, facciamo sta Za che mi ricordo Mi sa che è del 2000 È un piccolo È un baby È un baby È un baby Quindi qua è lì Ah ok, no Non è quella delle Red Dead Lei No? A me sembra di Hexon E' un po' di Poverina E' un po' di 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 Mi ricorda troppo un'altra canzone Che già conosco Però... Un po' di Forse è una quella di Iphone Mi ci chiesto No, non è di tornello Prima Vabbè Questo è quello che mi ricordo Ma questo è un bambino Ah ok, bene Prima, no dai Non mi dire che si polamico Questa è una pezza Non mi viene un po' Yonga con l'altro tipo E' un po' di E' un po' di Comunque uno con i labbroni che lo dovevano per sempre E poi non va bene L'agio futuristico Che sta facendo? Che sta vicino? Ma cosa che non la cimella Io Io Che cosa fai? Guad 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 L'ho sinto che stai in there Non lo so Non lo so Però Questa è big one Aaaaaah Aaaaaah Ma quindi c'è... Allora, è l'amico che gli ha rubato la ragazza che gli piaceva, tipo. Da piu'aggio! Questa è come i ciumini, come il cazzo. Che ansia con la bambola! E quindi che si è tatuata quella? E quindi? Non ha sentito, non ha sentito. Ma non ha sentito? Bene, non mi piacciono, non mi seguire, ma no. Bocciato, addio, no. In quella, il tremendo... No. No. Bocciato, addio, restiamo... NCTU. No.